Ci sono mille modi per rendersi utili e c'è chi dona la sua capacità di far ridere mettendola a disposizione degli altri. È proprio seguendo questa idea che nasce La Tua Voce, un'associazione impegnata in attività no profit che non ha sponsor, si autofinanzia e trascorre il suo tempo libero tra ammalati senza chiedere alle strutture che la ospitano alcun contributo. I suoi ragazzi, promotori quotidiani della terapia del sorriso, indossano ogni settimana una divisa, un camice rigorosamente variopinto, un divertente vestito da clown e l'immancabile naso rosso. I volontari, che sono stati ricevuti questa mattina a Palazzo San Giacomo dal sindaco Luigi De Magistris, prestano servizio presso ospedali, comunità di disabili, case di riposo per anziani, case famiglia, orfanotrofi e centri di accoglienza. Ma non si tratta solo di una forma di intrattenimento ricreativa. La clownterapia viene utilizzata come supporto alla medicina tradizionale. È infatti ormai scientificamente provato che ridere ha un effetto terapeutico, spesso in grado di rendere più efficaci le cure e più rapido il percorso di guarigione. Sono soprattutto contento di patrocinare questa iniziativa, che è importante perché insomma stare vicino alle persone che soffrono e soprattutto ai bambini è fondamentale. Poi io credo che la guarigione passa anche attraverso i luoghi e le persone che incontri quando sei malato, i luoghi che devono essere accoglienti e le persone che ti devono regalare un sorriso, perché per come si reagisce è fondamentale per superare le malattie fisiche, quelle psicologiche, i problemi. Quindi lo dissi anche in campagna elettorale: per vincere è importante l'allegria e per superare i momenti di crisi, di difficoltà e le malattie, il sorriso e la vicinanza di altre persone è fondamentale. Ed è bello anche vedere che in questo percorso c'è una parte pubblica ma c'è anche una parte privata, nel senso tanta solidarietà nella città, quindi la clown terapia è importante. Oggi il sindaco partecipa anche lui, e poi anche il sindaco ha bisogno, come dire, di essere circondato da sorrisi. Grazie. E insieme al sindaco. Grazie.